Sono tre i comuni pugliesi in cui quest'anno sventolano le 5 vele assegnate da Lega Ambiente e Touring Club Italiano. Due sono Salentini, Nardò, secondo nella top 5 a livello nazionale e Gallipoli. Premiata anche la località di Vieste nel Foggiano. In tutto sono state premiate 21 località turistiche marine e 12 lacustri. E Sulta Nardò, che si diceva, svetta in cima alla classifica. Prima di lei c'è solo la Cilentana Pollica. Anche quest'anno si conferma tra le località di eccellenza per qualità di acqua e servizi, commenta il primo cittadino Pippi Mellone. Una medaglia d'argento, un riconoscimento incredibile che ci rende particolarmente orgogliosi. Stappa anche Gallipoli e un grande risultato per questa città, dice il sindaco Stefano Minerva. Un risultato che premia il lavoro e gli impegni profusi anche da amministratori, cittadini e imprenditori insieme, per garantire un'offerta turistica qualificata. Acque cristalline, luoghi unici per le loro bellezze paesaggistiche. Attenti alla sostenibilità ma anche alla tutela della biodiversità, con particolare riferimento all'impegno profuso per la tutela delle tartarughe caretta caretta. Sono questi i criteri a monte della classifica, ufficializzata nelle scorse ore a Roma in occasione della presentazione della guida Il mare più bello 2024, curata dall'Associazione Ambientalista e dallo stesso Touring Club Italiano. Grazie. Grazie.